I frutti sono andati da tempo. Ma eravamo riusciti a rimettere in piedi una bella fattoria. Poi sono arrivati i guerrieri della strada e si sono piazzati in me. Spero che tu possa sbarazzarti di me. Spero che ci sono andati. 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 Parole immortali. Spero che ci sono andati. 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 che ci sono andati. che ci sono andati. che ci sono andati. Spero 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 che ci sono andati. Oh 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 Oh